La nave fantasma ha attaccato di nuovo. Quella è già la sesta nave che affonda. Cosa può essere questa nave fantasma? Un marinaio scampato al naufragio ha riferito che la nave fantasma era comandata da un personaggio leggendario. Leggendario? E chi sarebbe? Non l'indovinereste mai, il famoso Capitan Blood. Blood? Non ditemi che il Capitan Blood affonda le navi di Proprio così, Sibir. Abbiamo perfino dei testimoni oculari. Parlate, avanti, è vero che avete visto il Capitano Blood su quella nave? Certamente, signore, con i nostri occhi. Non riesco a crederci. Il Capitan Blood mi ha aiutato tante di quelle volte. Ho sempre pensato che fosse un uomo generoso, anche se un po' rozzo. Spero che quei marinai si siano sbagliati. Zaffiro! Mi sa tanto che ha qualcosa che non va, sembra così depresso. Cosa ti è successo? Cosa pensavi? Ha una cosa che prima merita una verifica. Tieniti forte! Si picchia, guarda che belle navi. Dovrebbe essere quella. Ora andrà a cercare il Capitano Blood. Già. Sì, la nave è la sua, la riconosco. Che strano. In coperta non c'è anima viva. Capitan Blood! Ciao, Zaffiro. Ho riconosciuto la vostra nave. Ma perché non avete messo una sentinella? Potrebbe essere pericoloso. Se non ho messo una sentinella, guardati dietro. Cos'è stato, Nostromo? Niente di grave, sono scivolato sul bordo e caduto in mare. Il Nostromo è stato sostituito, Granduca. Il segreto della nave fantasma non sarà scoperto facilmente. Meglio così, perché altrimenti riceveremo un severo rimprovero dal signor X. Scinto! Non c'è proprio niente da ridere, Capitan Blood. Ma Zaffiro, come potrei frequentare tranquillamente il porto del vostro regno se la mia fosse la nave fantasma? Eppure ci sono dei marinai che possono testimoniare, per cui potreste venire arrestato da un momento all'altro. Non credo che questo sarebbe possibile ormai. Santo cielo! La nave ha salpato! Accidenti, questo non me l'aspettavo davvero. Ehi, voi due! Mettete una nuova scialuppa per i miei amici! Sì, signore! Preparate quella più resistente perché possono arrivare al porto sani e salvi! Capitan Blood, aspettate! Non torniamo a terra, riusciremo a scovare la nave fantasma, così proveremo la vostra innocenza. Rifiuto la vostra offerta, il mare è soltanto degli uomini e una donna lo profana. Ciurma, non ho ragione? Sì! Che mentalità retriva, comunque ho deciso, a casa non ci torno. Dovete obbedire solo al mio ordine. No, mi rifiuto e vi prego di non insistere. D'accordo, principessa, come volete voi, però non lamentatevi, io vi ho avvertito. Contate su di me, lavorerò a bordo meglio di chiunque altro. Avete sentito tutti? Non abbiate nessun riguardo. La tratterete come un membro dell'equipaggio. Sì!
Forza, ragazzi, è il vostro primo lavoro. Lavate questi panni. Non mi direte che dobbiamo lavarli tutti? Certamente, dopo spazzerete il ponte. Bene, e dopo? Preparate da mangiare, pulite gli alberi. Vattene via! Via! Che avete detto che c'era da fare dopo? Pulire l'albero di maestra! Benissimo. Capitano, questa ragazza è veramente da ammirare. Cucina bene, lavora bene, è un marinaio rispettabile. Hai ragione, in vita mia non ho mai visto un marinaio così bravo e scrupoloso nel fare il suo dovere. Non vedo altro che mare. Navighiamo da molti giorni. Silverland è molto lontana ormai. Chissà cosa stanno facendo il papà e la mamma questi giorni e se pensano a me. Certo che ci penseranno. Saranno preoccupati, anzi. Avete lavorato bene, sembra che vi abbiano assistito col pensiero. Non conoscete le buone maniere, dovete bussare prima d'entrare. L'ho fatto, ma eravate immersa nei vostri pensieri e non ve ne siete accorta. Sentite, capitano, è arrivata l'ora di cercare la nave fantasma. È quello che farò. E non appena l'avrò trovata, prenderò delle misure contro di essa affinché non possa più nuocere. La nave fantasma in vista! Eccola! Andiamo a vedere il posto! Faremmo bene ad avvicinarci. No, è pericoloso. Meglio accostarsi con una barca. Va bene, preparate una scialuppa. Andiamo a prendere possesso della nave fantasma. Non abbiate paura, è l'elettricità dell'aria che si attacca agli alberi della nave. C'è qualcuno a bordo? Se non c'è nessuno, dite di no. Trovato niente di strano? No, signore. Sembra solo una nave abbandonata. Ora torniamo a bordo. Capitano, qualcosa non mi convince. Ah? Non immaginavo di vederti qui. Ma voi siete il nostro uomo della nave? No, moccioso, sono solo un suo sostituto. Adesso che conosci il segreto di questa nave, non possiamo lasciarti andare. Venite fuori! Sta tranquillo, ti terremo con noi. Verrai all'isola dell'inferno dove viviamo. All'isola dell'inferno! Choppy! Choppy! Vieni subito, ce ne andiamo senza di te! Avete visto Choppy? Dove si è cacciato? Credo che si trovi sulla scialuppa che è partita prima. Ho perlustrato la nave da cima a fondo, ma non ho visto un'anima. Grazie per la ricerca, ma adesso andiamo.
trappola, attenti! Mettetevi al riparo, presto! State giù! Ammainate la vela maestra, tutto a dritta, pronti a sparare! Uomini ai pezzi, fuoco! Pirati alla Santa Barbara, fuoco! Prendi questo! Vecchio marinaio! Questo è il mio ultimo desiderio, Zaffiro. Affondate la nave fantasma! Accidenti a te, nave fantasma! Capitano, siete grandi! Capitano, la nave fantasma ha virato di bordo! Inseguiamola! Maledetta, ci sfugge! Non finisce qui, te la farò pagare, nave fantasma! Questo è il rum che a te piaceva tanto, vecchio, ed è di prima scelta. Arrivederci, vecchio. Ci mancherai. Non hai ancora avvistato la nave fantasma? No, vedo soltanto volare un gabbiano! Cosa? Una lettera! Sono stato catturato da una nave fantasma e portato su di un'isola chiamata l'Isola dell'Inferno. È un posto terrificante. Ci sono molti uomini con tante armi che fanno la guardia, per cui neanche un pesce-cane si può avvicinare. Qualsiasi nave entri nella baia viene distrutta. State lontani da qui. Spero che questa lettera venga letta da Zaffiro. Provate le batterie della nave fantasma. Ricordati. Devi arrivare alla nave dove è imbarcato Zaffiro. Così la loro base sarebbe l'Isola dell'Inferno. La conosci? Certo che la conosco. È circondata da ripide scogliere e ha solo un'insenatura che consente l'attracco delle navi. È un posto ideale per nascondersi. Aspetta, c'è qualcos'altro. Dice che il nostro uomo è una spia. Non posso crederci. Come fa Choppy a dire queste cose? È proprio il nostro uomo. Te ne sarò sempre grato, Zaffiro. Mi hai salvato la vita. L'Isola dell'Inferno è un'isola vulcanica. L'acqua attorno all'isola è talmente calda che bolle. Un lato dell'isola è una scogliera ripidissima. Noi attaccheremo lì e li sorprenderemo. Così penetreremo nel loro covo. Bene! Attenta, Zaffiro! Aggrappati a me o finirai fuori bordo!
presto! Tutti a terra! Non guardare giù, Zaffiro! Attenti, c'è una sentinella! Fate piano, o si accorgerà di noi! Grazie al vostro aiuto l'operazione Fantasma sta procedendo per il meglio. Ma questo è solo l'inizio. Questa sera beviamo per celebrare la nostra prossima conquista. Nessuno potrà attaccare finché resteremo su quest'isola. Che diavolo sta succedendo? Guarda, guarda, una festa di fantasmi. Li faremo fuori tutti. Zaffiro, rincorrilo! Non lasciarlo scappare! Agli altri ci pensiamo noi! Ti annienterò, maledetto! Il capo è stato ucciso, scappiamo! Avanti ragazzi, non dategli tregua! Capitano, stiamo vincendo, è una grande vittoria! Capitan Blood! Finalmente, ora avete la prova della mia innocenza, principessa Zaffiro. Certamente, ne ho le prove. Zaffiro! Bravo, Chopper. Grazie alla tua lettera abbiamo vendicato i marinai naufragati. Cosa c'è, Capitan Blood? Niente di grave, spero. Non preoccuparti per me. Lo sai che io sono immortale. Adesso voi due tornerete a casa. I miei uomini ti accompagneranno con la nave fantasma. Ma capitano, io sono preoccupata per questa ferita. Dobbiamo medicarla. È una sciocchezza. Io sto bene. Piuttosto tu devi affrettarti a far vela per Silverland, dove dovrai affrontare i nemici del tuo regno. Capitano! Vattene, ti prego, vai. Va bene. Colpa mia se lo hanno ferito. Che uomo magnifico. Salpate! Arrivederci, principessa! Ciao, Choppy! Ciao! Come vi sentite, capitano? Ce la faccio, amici. Arrivederci a presto, capitano! È molto buono e tanto generoso.